barcone sovraccarico, perché ricorderete che a differenza di questo barcone la gente che era stata stipata addirittura all'interno delle stive e spinta dentro con una forza, quindi il barcone era già in sé, come vi è stato detto, per il solo fatto del sovraccarico difficile da governare. A questo si aggiunge evidentemente la non perizia del capitano, che nel tentativo di accostarsi al mercantile ha più volte optato finché o per gli urti o per ciò che si è determinato a bordo con i movimenti della gente all'interno, il barcone, questo grosso peschereccio si è passa viaggio pieno di pericoli, di violenze, di sopraffazioni. In particolare in questo caso i migranti sono stati raccolti in centri. Uno di questi centri vi erano alcuni dei migranti che hanno reso dichiarazioni e hanno raccontato del fatto che erano persone armate, anche armate di bastoni, e che facevano rispettare l'ordine interno con molta determinazione. I migranti hanno parlato di una persona uccisa a bastonate e di persone che loro hanno viste molto distenti. Hanno poi parlato, uno di loro ha parlato di una persona uccisa durante il trasferimento verso il barcone. Tutte queste cose devono essere verificate. Noi le diciamo perché rendono un quadro complessivo di una situazione che è in sé terribile, però noi lavoreremo il possibile, vista il fatto che in questi casi appunto sono cose che si sono svolte in vita. Cercheremo di consolidare per quanto possibile queste informazioni e di darvele in maniera nuda. Certamente vi saranno state altre persone a bordo, non vi saranno stati soltanto i due, il capitano e l'administratore, che siano invece tra i superstiti.